Stai a l'IKEA, ma stai a l'IKEA, l'IKEA, siamo su l'IKEA, non ho una gamba, non ho una gamba, non ho una gamba, la testa quando fa una più due, zero, spiegami cosa c'entra l'IKEA con noi, l'IKEA, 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 è uno, è due, mi scoppio la te, sta, elicopter, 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 dammi la nutella papino, dammi la nutella, non te la devo mai, non te la devo mai, Ehi, voglio un piccone! Oh, la dimma, tu se ne pierda! Like and subscribe!